Il round spagnolo del campionato WRC si corre nella regione della Catalogna. Le tortuose strade di montagna sono in gran parte asfaltate, ma i frequenti passaggi su sterrato richiedono ai piloti grande sensibilità e capacità di adattamento. Finistra a 4, su ponte, poi in destra a 4, barriera all'esterno, apri. Finistra a 4, poi in destra a 4, sotto il ponte, poi in destra a 6, in sinistra a 6, sotto i tipici, sotto. Finistra a 4, 40, in destra a 2, chiude, tornante a sinistra, muro all'esterno. In destra a 5, in sinistra a 5 e in destra a 4, in tornante a sinistra. tornante destra, freno a mano, poi sinistra 6, destra 5, muro all'interno, poi sinistra 4, destra 3 e tornante sinistra, 40, destra 2, sinistra 5, destra 6, sudosso, vai al centro, dopo albero, tornante sinistra e tornante destra, 40, sinistra 3, destra 4 e sinistra 5, destra 4, tornante sinistra, 40, poi tornante destra, sinistra 3, destra 3, barriera all'esterno, poi sinistra 3, destra 2, apre, tornante sinistra, non tagliare, barriera all'interno, 60, destra 4, chiude, diventa destra 2, sudiaia, sinistra 3 e destra 6, burrone all'esterno, poi sinistra 3 e destra 2, 40, sinistra 3, destra 3, torone all'esterno, sinistra 5, molto lunga, chiude, sinistra 4 e destra 4, poi sinistra 4, sinistra 5, apre, diventa destra 5, 60, sinistra 6, attenzione, barriera all'esterno, sinistra 2, molto lunga, chiude, destra 3, attenzione, burrone all'esterno, 40, sinistra 5, sudosso, diventa sinistra 3, poi destra 3, 40 e salto, poi sinistra 4, 40, sudosso e destra 4, burrone all'esterno, 60, vai al centro, destra 3, alberi all'esterno, poi sinistra 5 e destra 4, sinistra 3, destra 3 e sinistra 3, destra 2, barriera all'esterno, 40, ritornante sinistra, destra 2, rocce all'interno, sinistra 6 e destra 6, sinistra 4, 60, destra 3, alberi all'esterno, ritornante sinistra, destra 2, molto lunga, poi sinistra 3, destra 3, non tagliare, destra 4, 40, poi sinistra 2, chiude, 40, tornante destra, 40, destra 5, su asfalto, attenzione, molto freddo, sinistra 5, diventa sinistra 3, poi destra 3 e sinistra 4, destra 5 e sinistra 5, destra 4 e sinistra 5, poi destra 4, attenzione, su volte, destra 3, lunga, sinistra 5 e sinistra 6, poi sinistra 5, diventa sinistra 3, corrone all'esterno, destra 3 e sinistra 2, chiude, 60, destra 3 e sinistra 3, poi destra 4, sinistra 4, in sinistra 3 e sinistra 3, destra 3, a guardo.